Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, io sono Ultrascrime, sono Talendai e oggi siamo qui, di nuovo, e non è uno scherzo Paziente 0, il paziente 0, il procetto 0, come cavolo si chiama, paziente 0, la parte 3, di nuovo, è la terza volta, la terza volta, si, non sto scherzando, credete che io sono uno che scherza, non mi pare Levatevi, l'avete notto Non stiamo scherzando, qua noi dobbiamo ancora, alveare la distrutte, porca miseria, ma quanti brufoli ci sono in questo pianeta Siedi 2, 3, sono morto, che bello, è lì in scena, dai, entriamo in scena Ah, brutto scemo Quanti non ci, quanti sono, 4? Arriviamo al 15 se ce la faccio, dai Ehi Dov'è l'altro brufolo? Voglio saperlo, dove? Dov'è? Dov'è il brufolo? Corfo di grazia No, fanno schifo queste creature, fanno schifo Dai Di nuovo, un brufolo andato 2 3 Dov'è il quarto? Sono alla ricerca del quarto 4 E 5 Quanto è bello Quanto è bello Aspetta Scusate, questo è il mio warframe, nessuno lo può toccare Avete capito? Sono in drifter quando sono scemo Guarda quando la mia fedica ti faccio, la vedi? Ah Oddio Ormai è ufficiale ragazzi Alvi è diventato pazzo Ecco, l'ho detto E' pazzo ora Ok Dov'è? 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 Dai Un altro Dov'è tutto Che ho visto, che ho visto Quando ti voglio venire tutto, tutto Che bello Che poesia Che sciccheria No, no, no Eh vabbè Dai, dai No Ok, signori miei Gradite un affettato di brufoli infested Sì Dai Speriamo che sia l'ultimo brufolo Perché Ne ho abbastanza Come lei sa, bellissima Ma di che cosa sta parlando? Un mutalista warframe Ragazzi Aspetto Tra le unici warframe feste Mi vengono Nidus Ovviamente E Salin Porco di quel Giuda Non ci credo Allora Mi sa che sta parlando di Salin Mamma mia Salin La vecchia Salin Guarda Rompi i coglioni Che non ti fa Non ti fa ottenere Nemmeno una kill Non te le fa fare per niente Poi povere Niente ragazzi Ormai sono Ho capito L'intenzione di Alad B E Si concure qua il video Quindi iscrivete al canale Mettete mi piace Commentate Noi ci vediamo al prossimo video Ciao ciao Ciao